Alla Simone Aspetta Simone Aspetta Niente, niente Non ci si bilanci Vai via Junior Simone, vai via Junior Simone, stai qua Andar via proprio, dai È verde, è verde Aspetta Aspetta Signore Scusa Prego, prego Simone non dice nulla, nulla Sono le autografi, dai I giornalisti dopo, dai Grazie per aver resistito Solo i bimbi, su Sennò i bimbi non ci arrivano mai Giornalisti dopo Dai, verde Simo, resta Almeno fino a giugno Fai vedere chi sei Fai vedere A giugno sei libero e verde Puoi andare dove vuoi Piano, piano, piano Non spingiamo però Simone, posso fare una foto? Dai, Simo, resta che sei numero uno Se devi andare lì, Simo Tanto vale che aspetti E vai a una vera big Non lì Non andare alla Minutaglia Non andare alla Minutaglia Non andare alla Minutaglia Vai alla Juve Ma non al Napoli Non è una big Non è una big Non l'hai mai stato Non sono mai stato una big Sì, Dio, scusa Domenica ci fai la doppietta Dai, bilanzati Eh, sì, sì Rimani, rimani L'hai ammesso? Fai la doppietta Domenica Va bene Non lo caldo Ho avuto il cazzo Domenica ci fai la tua